Sì, è Galippo, wey. Galippo, wey. Galippo. Ecco il nostro nuovo cucciolo. Si chiama Goyard, bitch. Si chiama cucciolo. Mangia cucciolo. E' per Zian Goyard. Con un odore già più importante, bravo. Se lo dico, io ho swag. Se, swag. Se, collezioniamoli. Andate tutti a comprare quella merda e collezionatela. E' il vero swag del momento. P.M. Ci vediamo a Roma, buffi. Senza regole. Come le ragazze con il filetto facile. Entriamo senza pagare. Come dei calciatori di serie. Si chiama le cucciolo.